lui è l'amore un amore così grande incondizionato non un amore umano lui è l'amore vero mia amata ancor prima lui già mi conosceva mia scelta nonostante i miei difetti nonostante gli sbagli lui mi ha scelta mia amata quando ancora ero sporca quando lo tenevo distante quando mi allontanavo lui era lì che mi porgeva la mano ed adesso è qui mano nella mano con me e più vado avanti nel tempo e più mi rendo conto di come il sinonimo della parola amore è gesù che mi ha amata ancora prima che è morto per me ancora prima